Siamo qua nella tua presenza. Oh Dio, siamo arrivati alla metà della settimana di questa preghiera. Vogliamo ringraziarti, Signore, per l'opportunità che ci hai dato di essere fin qui. Continua con noi, dandoci la tua grazia, perché possiamo perseverare, Signore, perché possiamo fedelmente servirti. Trasforma la nostra vita, Signore. Trasforma, Signore, il nostro essere, la nostra mente, rinnova la nostra mente. Come Paolo ha detto, una mente rinnovata, Signore. Santifica il nostro corpo, la nostra anima. Togli di noi ciò che non ti piace, l'inganno, la bugia, l'avarezza, l'amore alle cose. Signore, purifica la nostra vita di ogni cosa, tutte le credenze, che non sia a te, Signore, che tu possa levare e togliere dalla nostra vita, perché possiamo fidarci soltanto in te. Non è un corno, né un sasso, né un colore, non è un bagno, un'erba, non è un'acqua, non è un simbolo. Sei tu la nostra salvezza. La tua parola dice, Signore, che 1000 cadono al nostro fianco, 10.000 alla nostra destra, ma noi non saremo colpiti, perché noi dimoriamo all'ombra dell'Altissimo, e chi dimora all'ombra dell'Altissimo riposa, Signore, riposerà, avrà sicurezza, pace. Oh Signore, sono tante le necessità, sono tanti bisogni, sono tante richieste, ma la tua parola dice che il re ha detto: una cosa ho chiesto al Signore, questa la cercherò, di abitare nella casa del Signore tutti i giorni della mia vita, per imparare da Lui. Signore, insegnaci. Raffina, Signore, ognuno di noi come raffina, come l'olive raffina l'oro e passa per il fuoco, raffinandoli, pulendo, levando le impurità, Signore. Fai in noi perché possiamo diventare piacevoli a te, perché tu possa gradire i nostri passi, perché ti possano gradire le parole che escono dalla nostra bocca, le nostre attitudini siano gradite a te, Signore. Ti prego, Padre, ci fa veramente uomini di Dio, donne di Dio. Ti prego per i bambini, prepara futuro brillanti per loro. Oh, ramai che dei si oblai, nuvi a serghi michesi. Tu puoi fare, Signore, tanto di più che chiediamo. Questi bambini, Signore, che purtroppo non hanno quello che dovevano avere, Signore, quell'inserimento, quella parola, quell'insegnamento, quel coinvolgimento, quell'influenza spirituale. Purtroppo non hanno, ma tu puoi fare, Signore. So che tu puoi fare, Signore, perché Samuele era lì a casa di Eli e c'erano i figli di Eli, Signore, che erano figli di Belial.
ma lui è rimasto fedele a te. Tu puoi preservare questi bambini, questa generazione, per la gloria del tuo nome. Tu puoi preservare questi ragazzi, questi uomini, queste donne, per la gloria del tuo nome, Signore. Vorrei pregare per i malati, per la sorella Milvia, Signore, che tu possa sostenerla stasera. Visita Milvia stasera com um cuore novo, Signore. È vero. Io non mi dimentico mai quella testimonianza del fratello che ha visto quell'uomo con un vassoio in mano e sopra quel vassoio c'era un cuore nuovo. E lui ha preso il cuore che c'era lì nel suo corpo, pieno di grasso, stanco, così che batteva piano, non aveva salute, e ha messo un cuore nuovo. Signore, tu puoi fare un trasplante, Milvia, perché tu hai, Signore, tutto nuovo, tu ci hai fatto e tu puoi fare tutto nuovo, Signore. Tu puoi pulire le vene, tu puoi, Signore, controllare le tasse. La diabetes ho visto già tu guarire 2 persone con diabetes, 2 persone, Signore, tu puoi guarire. Oh, Signore, tu puoi levare la sterilità, Signore, dando, Signore, un sistema riproduttorio sano che funziona. In nome di Gesù, Padre. Ti prego, Signore, che tu possa cessare le guerre fra le coppie, Signore, fra i fratelli, fra i genitori figli, fra i vicini, fra i fratelli di chiesa. Signore, ti prego per le cause che sono presentate. Sono tante necessità, Signore, ma tu puoi fare tutto. Tu puoi firmare i documenti, tu puoi entrare dentro del sistema dello Stato, tu puoi dare diritto, tu puoi, Signore, parlare con chiunque, con qualsiasi, tu puoi parlare, Signore. Oh, Gesù, ti prego per Elso, ovunque sia, visita quell'uomo, Signore. Porta un rinnovamento al suo cuore, alla sua mente. Signore, vedi quella causa sua, Signore. Prendi in mano la causa di quell'uomo. Sei tu, Signore, l'avvocato. Sei tu, Signore, il padre degli orfani. E quell'uomo cos'è se non orfano? Un bisognoso, un povero necessitato della tua grazia, Signore. Agisce, Signore, e fa la giustizia che tu sai fare, Signore. In nome di Gesù ti prego, Signore, per la sorella Edna, per la sua famiglia. Signore, ti prego per Zinha, che ho parlato ieri, per la sua famiglia, per Isa. Oh, Signore, ti prego per Rosângela, da tanto tempo che Rosângela non viene qua, Signore. Rosângela che è arrivata qui, portata, con tanti dolori che non si muoveva. Fala ricordare, Signore, il bene che l'hai fatta. E che hoje, se lei lavora, è perché tu hai guarito, tu hai fatto un miracolo nella sua vita. Ti prego, Signore, pela causa di Gladys. Signore, fa un miracolo, Signore, un altro miracolo, perché tu hai già fatto uno, ma fa un altro, Signore. Ti prego pela causa di Ruby, Signore. Ti prego pela causa di Emily, di Angel, della sua famiglia. Signore, che questa coppia, Padre, possa ti servir con gioia, fedelmente. Signore, che tu possa provvedere ogni cosa per il matrimonio,
che tu possa, Signore, mettere tutto a posto nella vita di questa famiglia e che loro siano un riferimento spirituale, Signore. Che tu possa riempire quest'uomo di Spirito Santo, liberare la sua mente, il suo cuore, Signore, perché tu puoi fare tutto nuovo, tu metti un punto finale e cominci una nuova storia. Fa partire una nuova storia in questa famiglia, Signore. Oh, Padre, la sua nonna che è qui, ti prego per lei, perché tu, Signore, sei Dio di cose nuove. In nome di Gesù, Padre. Vorrei chiederti, Signore, per la missione. Ti prego, Signore, per Alessandro, che si è convertito qua domenica, per Mili. Signore, che loro possano avere costanza, abbondanza, che loro possano sentire gioia, che loro possano sentire desiderio di cercarti, di pregare, come Saulo si è trovato in preghiera, che Alessandro sia in preghiera, Signore, e che a casa sua, Signore, lui si metta in preghiera, perché tu trasformerai la sua famiglia, perché tu sei un Dio di novità. Ti prego per Marco, Denisa, Enea, pela missione a Pisa, Pomarante. Ti prego, Signore, per Daniel, per Domenico, che sarà suo battesimo domenica. Ti prego per quel ragazzo, che tu possa battezzarlo con lo Spirito Santo. Prepara um futuro brilhante per Domenico, per Daniel, nella tua presença, per la mamma di Daniel, il suo fratello, Signore, il marito della sua mamma, per tutta la famiglia. Ti prego per tutti i fratelli della base missionária ali a Monte Scerboli, a Pisa, Signore, per loro che stanno lavorando nella ristrutturazione. Provvedi, apri le porte, Signore, aiuta, sorprendi loro, Signore, ricompensa loro. Ti prego, Signore, per la Silvia, che non c'è da 2 giorni qua con noi. Ti prego per Darli Vinícius, che non hanno potuto arrivare per causa del treno, del blocco al binario. Signore, ma l'intenzione loro era di esserci. Ti prego per Lucas, per Danila. Ti prego, Signore, per Ferroni. Ti prego per Jumara, sua famiglia. Signore, ti prego, Padre, per ognuno che ha bisogno, per tutti i membri di questa base, della base Ascandisci, Pastore Davide, Lia, Signore Raymond, Elisabeth, la loro famiglia, Giuseppe, Signore, ti prego per la missionária Carminha, Jamile, Signore, ti prego per Dariana, Giovanni e tutti i fratelli che sono lì a Verona, Signore, a Lenhago. Ti prego, Signore, di operare, di fare. Ti prego per la causa di Luca. Signore, vedi quel ragazzo Massimiliano. Entra com soluzione nella vita di Massimiliano. Oh, Signore, cambia tutto, fa novo tutte le cose. In nome di Gesù, Padre. Ti prego, Signore, per la Samuela, che lei possa avere desiderio, che tu possa parlare al cuore di Samuela per la classe di